Maria Teresa di Lascia, passaggio in ombra, eravamo rimasti. Di certo sua sorella Maria non poteva immaginare cosa passasse nella testa di un uomo, ma lui lo capeva benissimo. E non gli venissero in mente, e non gli venissero a raccontare che non poteva succedere niente. Perché erano giovani e insieme non arrivavano a sommare 30 anni. Lui era scappato con Marianne quando non avevano ancora 14 anni e 9 mesi dopo era già nato il primo figlio. La suocera Falluccia, vedova con 5 figli sulle spalle, senza potersi riposare a casa di Giovanni Cantalupa, che l'aveva ingravidata mentre spigolava nella sua proprietà. Non aveva fatto nulla per riprenderli. Dopo 2 giorni di fuga d'amore erano tornati a casa spontaneamente e Marianna aveva mostrato alla madre la prova della verginità perduta. Insieme l'avevano appesa sull'uscio. Erano rimasti ad abitare nella casa di Falluccia, facendo figli anche quando Marianna lattava. Ne avevano già avuti 6 e ora stavano per avere il 7º. Le doglie erano iniziate dalla mattina, ma con sua moglie non c'era da preoccuparsi. Aveva cucinato per tutta la famiglia e solo mezz'ora prima aveva detto a Sciarmano di chiamare la mammana nuova. Sciarmano si ricordò che Falluccia, quando l'aveva vista per la prima volta, aveva mormorato che la guerra è brutta, perché hanno ammazzato tutti i vecchi e siamo finiti in mano alle creature. Lui non aveva risposto perché non gli piaceva giudicare le persone in quel modo, affidandosi all'evidenza così spesso ingannatrice. La signorina Anita, egli lo ammetteva, per essere giovane sembrava giovane, e forse lo era davvero troppo. Ma chi ha detto che solo i vecchi debbano avere perizia e mestiere? Ci sono tanti giovani dotati e capaci in giro per il mondo, non solo, la vocazione vera è quella che fa tremare l'animo e spinge ad affrontare la vita come un miracolato, si svela principalmente nei giovani e raramente si trova ancora nei vecchi. Ad ogni modo, sua moglie poteva insegnare a qualunque mammana come si mette al mondo un figlio e la signorina Anita con lei non correva nessun rischio, tranne quello di imparare. Grazie a tutti i suoi figli, Sciarmano non era partito per la guerra ed era rimasto nel paese ad aiutare le famiglie fuggite da F e da L. Egli conosceva i propri paesani uno a uno e aveva usato il suo giudizio prudente per mescolarli con i nuovi arrivati. Così aveva fatto anche con mia madre e con sua sorella, mia zia Titina, allora che questa era arrivata, e lui le aveva messe a vivere con la moglie e i 3 figli di un capostazione sfollati da F. In quell'occasione, conoscendo un poco solo Anita, Sciarmano aveva dovuto affidarsi al suo istinto e aveva goduto l'intimo piacere di verificare la precisione. Il legame fra le 2 sorelle e la famiglia di Don Vittorio Marella, benché forzato dalle circostanze appena nato, sembrava appartenere alla specie preziosa delle amicizie destinate a superare tutte le prove del carattere e ad accrescersi sicure nel tempo. Immersi in questi